è un mario caro lo caldo di questo modo stironato sai lo hai scritto ma non vale il manubrio come che mi ho gattito e vai lo so che è solito ahahahah stessi da me in giro che non lo faccio no lo capito è questo devo fissarlo addio signore stessi da me si va a partire noi stiamo spavendo pure tutti è bello il canto ora sei incantato sei incantato non abbiamo niente al fattore a tirare mio caro Mario come sei incantato la pressione come sei incantato la pressione fattori cacciaviglia dai bravo il canto bravo mica vieni in giro il cuore scusate qua facciamo una roba devo far sapete di farli vivi ma quanto fa sapete di farli vivi sono venuto ai 4 no se non manco scusate qua percadio varia la ... ... amore con l'aria tirata ... ... ... ... ... ... il caballo che tiene no volete l'aria tirata volete tirarla ora vai in moto va bene ora vai in moto, provo a tirarla non sta niente da freno con l'aria tirata Dio Dio ma ti fai cambiato Dio SILENC un spurchissimo un spurchissimo da benzina a te a te RADA a te a te RADA a te ti parti Gabri io parto provo a stare da su che c'è RADA la maneta la manetta fa un quarto d'ora la manetta tra i miei la sei sticca sempre al solito volpe il culo dai ahahah c'è da capo tutto c'è da capo ma è vero è una volta quattro che ero un pancia ti spesa me il piede il piede fai una sala no si è venuto cosa fai? cosa fai? cosa fai bene? cosa fai bene? lo mettiamo dentro lo carichiamo io edo il piede il piede è un piede è un piede quello che è è un piede sui che c'è un mario è un piede è un cacciavido ma è un piede la cumbricola alla prossima